Musica Vai, 400 Sinistra, 4 In destra, 4 In sinistra, 4 Vai, 200 Occhio, occhio, Shigan Vai, 400 E stai largo Destra, 5 Ok E occhio, occhio, Shigan Vai, 200 In versione destra Per in versione sinistra Stai a sinistra Per Shigan, doppia 300 Shigan, doppia Vai, 300 Vai, 300 Destra, 3 In sinistra, 3 200 200 Destra, 5 E occhio, occhio, Shigan 300 300 300 E sinistra, 3 Per destra, 3 Vai, 200 Vai, 200 Destra, 5 200 Destra, 4 3 Vai, 300 Vai, 300 In sinistra, 4 In sinistra, 4 In sinistra, 4 Vai, 200 Vai, 200 Occhio, occhio, Shigan Vai, 400 E stai, 100 E stai, largo Destra, 5 Destra, 5 E occhio, occhio, Shigan Vai, 200 300 Occhio, occhio, inversione Destra Per inversione Sinistra Stai a sinistra Per Shigan, doppia 300 Shigan, doppia Vai, 300 Vai, 300 E destra, 3 Per sinistra, 3 Per sinistra, 3 200 Destra, 5 E occhio, occhio, Shigan Ok Ok 300 300 300 Sinistra, 3 Per destra, 3 Per destra, 3 Vai, 200 Destra, 5 200 destra 4 vai 300 occhio, occhio, Shikan doppia si vai 400 e sinistra 4 in destra 4 in sinistra 4 vai 200 occhio merdozzo ok va bene, va bene bene, va bene bene, va bene Grazie.